il fiordaliso o per te colto l'erba dell'incanto sia linfa per tua luce il fiordaliso ed esso allora rifulgo e all'improvviso quel mio taccer vuo supprimando al canto divenga il suo profumo lo zefiro che nutra il nostro ardor del tuo respiro e dolce sia il sapor di mille baci a guisa di corolle e sue radici e il germogliar di foglie e di suoi fiori parole sussorrate ai nostri cuori e siano sguardi tuoi felici e buoni l'azzurro variegato dei suoi toni e siano al fin suoi petali carezze dei nostri giorni in volo eterne brezze mai vane cose avremo a queste rive se tra le dita stringo il fiordaliso e scavi mai saran su tuo bel viso se dono a te l'amor che in esso vive grazie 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 grazie